Ciao G, come va? Non c'è male, sono qua. Non ci credo. Pure tu, chiuso dentro la TV. Chiuso qui, ma chi lo dice? Non rinchiude la cornice un bel quadro, se d'autore. Anzi, gli dà più valore. Senti là. Ciao G, libertà. Chi la prende, chi la dà. Ma il cielo è sempre più blu. Solo un bel uomo incisi tu. Ciao G, dai spara. Acqua azzurra ed acqua chiara. Dai diamanti non nasce. Ti si vede, ti si sente. Lo da.